a mi Habana, con amor, otra vez. Quiero cantarle hoy esta tierra santa, lindo caimán que ya se levanta, a son de caña, tabaco y ron. Quiero cantarle cosas maravillosas a mis provincias que son hermosas, como el canto del ruiseñor. Tierra santiaguera, cuna de trova. ¡Banda! ¡Banda! ¡Sacúdete! Oggi andiamo a visitare il parco qui a Cahuita, dove siamo arrivati ieri pomeriggio. È un parco molto carino perché ha una parte marina, e là in fondo dove si vedono le onde che si infrangono c'è una barriera corallina, e poi c'è la parte più estiva, un tratto abbastanza lungo, sono circa 5 km, dove si possono osservare soprattutto dei bei gruppi di braviti. I primi insediamenti umani, come si dice, sono arrivati qui da Panama e dal Nicaragua. Panama in particolare da una località che si chiama Boca del Toro, che sta proprio qua dietro, che venivano qui 6 mesi all'anno, da marzo ad settembre, per dedicarsi alla pesca delle tartarughe. Però il vero fondatore del paese è un certo Smith, che venne qui sempre da Panama proprio per stanziare qui e per dedicarsi totalmente all'agricoltura insieme alla propria famiglia. Diversi anni dopo il presidente costaricense fece un naufragio proprio al largo di queste coste, insediato un piccolo gruppo di abitanti che lo aiutarono a salvarsi, che lo portarono a riva. Come ringraziamento lui decise di comprare del terreno qui, e da lì poi partì la crescita. E a differenza dell'altra costa, quella sul Pacifico dove siamo stati i giorni scorsi, qui la maggioranza della popolazione è nera, come è nera lungo tutta la costa dell'Atlantico, perché non dimentichiamo che al largo di queste coste si trova Cuba, si trova la Giamaica, quindi tutto il Mar dei Caraibi. E in passato nella zona, siccome sono presenti a tutt'oggi grandi quantità di piantagioni di banane, era stata costruita una ferrovia per il trasporto verso il porto di Limón, da cui poi le banane sarebbero arrivate nelle destinazioni occidentali. Serviva quindi della manodopera, e la manodopera è stata forzatamente importata proprio dalle isole caraibiche, quindi soprattutto dalla Giamaica. E quindi poi nel tempo qui loro hanno continuato nelle loro tradizioni, hanno conservato le loro tradizioni e si respira una bella atmosfera caraibica. Adesso andremo a visitare il parco, ci sarà anche l'opportunità di fermarsi qualche minuto su qualche bellissima spiaggia blanca. Questi qua sono i frutti di cui vanno molto ghiotti i procioni. Ci sembravano velenosi, invece in realtà abbiamo visto che i procioni vanno ghiottissimi. Sono quelli là. We'll be right back.
igual a la flaca, coral negro de La Habana, tremendísima mulata, 100 libras de piel y hueso, 40 kilos de salsa y en la cara dos soles que sin palabras hablan, que sin palabras hablan. La flaca duerme de día, dice que así el hambre engaña, y cuando cae la noche baja a bailar a la tasca, y bailar y bailar y tomar y tomar una cerveza tras otra, pero ella nunca engorda, pero ella nunca engorda. Por un beso de la flaca daría lo que fuera, por un beso de ella aunque solo uno fuera, por un beso de la flaca daría lo que fuera, por un beso. Solo uno fuera. Mojé mis sábanas blancas, como dice la canción, recordando las caricias que me brindó el primer día, y enloquezco de ganas de dormir a su ladito, porque Dios que está flaca a mí me tiene loquito. Oh, a mí me tiene. Entriamo all'interno del sentiero, all'interno del parco. Io sono la donna che parla alle scimmie. Oh.
Stiamo parlando della prima politica in Italia. Così le ore e mezzo. Thank you.
que debí salir. Y en 5 minutos perdí las letras para hablarte a vos. Yo sé que no tengo palabras y nunca las voy a tener. Por eso aprovecho esta noche.